Benvenuto fan di wrestling! Prima di procedere, ricordati di iscriverti al canale e attivare la campanella per non perdere nessun video. Detto ciò, welcome to the world of SIW! Buonasera e benvenuti, stiamo qui in diretta da Livorno, stasera uno show sensazionale, non sentite il rumore ma l'arena è piena se facciamo sentire tutta l'energia del palazzetto di Livorno! Che è qui? E troveremo uno show sensazionale, come appunto stavo dicendo, questo SIW ultimo round avremo il ritorno di Alex Flash che metterà in paio il suo titolo Wild e poi nel main event della serata il grande blu Nick Wave sfiderà il semplicemente irresistibile Bon Giovanni per vedere chi avrà l'opportunità per il titolo italiano di wrestling. Lin湾 Ho un peccato la volta, la mossa! Benvenuto! Benvenuto! humidifiso! He picchio della mosta! Tiene a terra la Rockstar Forse non si è aspettato All'inizio così O forse si Dalla sua preparazione Quindi Canada si vede Ma lo vede ancora meglio Picchio Forse glielo fa vedere Pietrito, attonito Davanti al valore Il silenzio Si trasforma in entusiasmo Una partita a scacchi 3-2 Picchio qui Cala Però però Il picchio salta E poi con un lancio di piaccia Picchio in sale controllo ancora L'altro lancio di braccia Si alza Ancora sulle braccia L'azione prima allo stomaco Poi alla seconda Su quello si presuppone Che si avano Troppo tempo a schermire il pub Ancora Evitavo un lancio di braccia In maniera magistrale Ribalza poi lui alle corde E' il 6-0 Le magie di Vola ancora con un drop E' ancora una mega chop Una mega picchio chop Ancora poi un pugno L'azione si è spostata al di fuori Del ring E i rossi Non si fa sentire le corde In Zebedei di vecchio E' ancora Con uno splendido drop E' ancora un tazzo con il mister 2019 In cui ci avrà il pickie Si lo vede in vantaggio Utilizzando dei mezzi Per perdere non tenessime le tecniche Però si sa che Nel 3 scimolina Il racing puoi fare tutto Perché l'albitro non ti veda Ma solo vingere Vicky più però non riesce a rivoltare la situazione O forse si Lo sguarda là E poi lo carica Con la power slam Insomma un attacco di mannoso Ma Vicky va fortissimo Ad un drop kick pazzesco Riprende la situazione Qua la Lucia Pride Un altro drop kick Lo va a prendere Ora riesce a fare le corde E' ribaltato però Ribalza Vicky ma vola Un pulso Vado Se non confingesse Un prospetto interessante Come di la Lucia Non va a segno La Lucia Nippe però Credito il match Finito troppo presto E più Vicky ha Veramente subito Quell'impatto Però ancora Con il cuore Rimbalza Le corde Vicky E si Cruciali Cruciali Out of nowhere Terza coda Proverà il suo splash E si Va a segno E Vicky vince E no Ciao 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 Ciao